Allora, rimpiazziamogli il kit medico, ne cazzo non ho il kit medico Aspetta aspetta, io ho un'idea Devo metterci le Claymore, ecco adesso, moriamo! Come cazzo hai fatto a mettergliela in una ruota? Perché l'hai tolta? Perché l'hai tolta? Aspetta gliela rimetto Ecco, non ci riesci Non parto? Vado? Dai No, tutto quello Ho visto che in un video che con la macchina è normale, voglio ancora di più Se stai traiato c'è un cofano della macchina Sorridete Girati di qua, sorridete No, t'è buono, dai T'è buono Ma quella è sulla ruota comunque No, questo è il parafango Vado? Oh, tutti due sulla ruota Aspetta aspetta Kit medico? Eh sì, il kit medico Eh, non ce l'ho Vai, vai, guarda Ah no, solo uno è sulla ruota La vedo che tira No, no, aspetta aspetta Se superi una certa velocità esplode No, non vado piano, cazzo No, no, non vado Vabbè, no, adesso non moriamo Attenzione, l'obiettivo è stato bene Almeno muore Dario, quello più vicino Vuoi aprire il pipotto se c'è Dario? No La macchina che non va o sei tu che vai piano? Io che vado piano Ah vai, forte Vai tranquillo Accelera, accelera Adesso c'entra un muro e moriamo No, però moriamo se investi un tizio Credi che non l'abbia mai fatto di metterci le claymore e andare in giro Ne ho uccidi, ma molte volte per la velocità Se l'esplosione è stata dentro Attenzione, l'obiettivo è stato preso Passo In teoria non dovresti metterle davanti La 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 la, davanti Cazzo, cazzo, granata Ma, no, no Ma metti anche, premi i back mentre guidi Non lo so Aiuto Eh, magari ci leviamo Eh, la madonna Eh, ma, che cazzo è gioia Pizzera, caro Avetevate dirlo che avevate intenzione di lasciarmi lì, eh? Ah, vaffanculo, è ancora io Eh, così vuole Dario che è quello più vicino, eh? Sai che devo piazzare il kit medico? Qui c'è qualcuno Non lo so, mi sembra scendere un colpo da cecchino da qua Metti il kit medico No, ma chi è? Cruv, cruv Eccolo Fa il giro a destra, fa il giro, non fermarti qui che ci becca Vai avanti, vai avanti, non tornare indietro Devo riparare Ripara da dentro, cioè il kit di sale Sono sulla pietra È natimo E' che ci arrivano anche i razzi Non perdono tanto tempo Guarda i mure, è questo qua È una sinistra È ancora più a sinistra Sii, è sulla montagna al faccia di merda Attenzione, l'obiettivo è stato neutralizzato Sai che l'ho ferito Che bei nomi Dai su di qua Bomba Oddio, dove è finita la bomba? Ah Adesso, vai adesso Donde cazzo state andando, scusate Vado a chiappare un cecchino, quindi fai attenzione Attenzione L'obiettivo è stato preso, basso Ma dov'è? E' in mezzo a ste rocce qua Vado a vedere a piedi Posso sparare più avanti Un po', andiamo Oh, dai, non ce n'è neanche uno Tanto gli facciamo fuori Guarda come ti si muove il colga Fa le pirouette all'indietro Fa le pirouette all'indietro come facevi prima Vai vai L'ho trovato, fermo, fermo Dario Dov'è? Alla tua destra, vai alla tua destra M'hanno ucciso, m'hanno ucciso, m'hanno ucciso M'hanno ucciso Tutta colpa dei primoni L'obiettivo è neutralizzato, basso Ma qui perché soffrano di merda? L'obiettivo è stato preso Orca troia, m'ha preso Che dice che è già morto da mezz'ora M'ha preso a me Aspetta che distruggiamo M'ha preso di brutto Allora, vado avanti a noi Ce ne sono due Vabbè, però potevi evitare la sta manovra Sì, volevo farlo Sì, aveva la G17, figurati Possano avere le cose più scarse No, è bello che io gli ho fatto fuori il punto di rientro Quindi io mi chiedo come cazzo è arrivato Gli ho mazzati due Gli ho fatto una doppia Erano in due Sì, erano in due Metti le ridotte Che vai su meglio Oh, ma aiuto Dove che vai? Aiuto Timmy, ce la fai a mettersi in piano? No, per Dario, sali e andiamo in un punto migliore Dove sia piano Così riusciamo a fare Io c'è che è un manuolo che è Playboy Non so neanche dove l'ho messa Ecco, fermati qua Lì in qui dove c'è sto spiazzetto Ok, allora Dove l'ho messa? Ma perché qua dietro? Tis medico Guarda, ce l'ho dietro la testa Sì, minchia, è quella esplosa E poi c'è la gente dietro Aspetta Non mi piace che l'ho messa Attenzione Non me l'ha fatta oggi Aspetta Passo Minchia, guarda come l'ho messo sto kit Ok, l'hai fatta volta Dove l'hai messo? Oh Allora, scusa, che ti mette con l'altro Oh, guarda che bello Meglio di così Non potevo mettere Mifida Dentro, wow No, no Ma che cazzo stasera facendo? Stiamo attracciando la macchina Aspettate che mi fuggia un occhio Come hai fatto a mettere là dentro? Non so, ho virato là in mezzo Solo che non c'era niente Bello Perfetto, perfetto Adesso i due tocchi di classe Alcuna di qua Fa' il culo sulle cazzolini Mi dico con... No, ma di nuovo sulla ruota Non importa, vai, andiamo Sì, ziga Se passi... Fa che guido io? No, devi guido te Dai, teo, andiamo Dove vado? Non serve... Ah, no, non è sulla ruota Non lo sto Basta che tu passi vicino a uno E poi quello suore Dario muore... Secondo me muore Dario No Sì, scommettiamo che se va forte muori tu Dai, proviamo La strada più rischiosa, no, eh Sombrava pienezza Dietro, dietro, vai dietro Vai dietro, vai dietro Che c'è il nuovo cecchino in merda Faccia di cazzo Vai dietro, vai dietro Ma che se ce l'abbiamo sotto la strada Non lo vedo mica Boh, andiamoci Vabbè, vai Io guardo dietro Che non ci sono Aversione Abbiamo preso l'obiettivo Basso Sì, è comunque finita questa Stacco Adesso ci sono nemici Sento andare di qua Che puoi essere pieno di te Andiamo verso B Dove volete Oh madonna Oh madonna Ah madonna Guarda l'elicottero come passo Guarda l'elicottero come passo Guarda un attimo al posto del passaggero Attenzione L'obiettivo è andato Sì, lo stavo Paghi di pura potenza Teo, devi dare una riparata alla macchina Che ho visto che a me sembra di sfumare Cosa sparo io? Ti dà di cui l'M249 No Vabbè, vabbè Non posso farlo io Non posso sparare molto bene Ho troppo movimento L'M249 è un'arma fissa Appunto, eri qui, fermo Mi vuoi fitto sulla macchina No, perché lui appena muove una cosina Boh, è finito Sembra esserci nel sud Stai un po' riparato Attenzione Non riesco a guardare Dario L'obiettivo è stato neutralizzato Dobbiamo fare che tu ti puoi girare Fino a... Dario, non so se lo sapevi tu Ma puoi girare la testa sui... Siamo i migliori ragazzi Sui caccia E torneremo presto a casa Sì La macchina si viene Sì, non lo sapevo Ho scoperto poco tempo fa Che potevo fare Vida è spericolare Ma ancora prende l'altra zip Facciamo una gara Che gara, che vanno uguali Buco le gomme, buco le gomme Porca boia Fra un po' ti prendevo No, la toglie a noi Non modificare il super buggy che abbiamo Mi devo mettere i fanali Che cazzo fa? Dai, abbastanza Che cazzo vuoi? Fermo, fermo Dove vai? A te non ti uccido Uccido solo quelli deficienti Ecco, esplodi contro l'altro buggy È già esploso No, no, ancora più Aspettate di sotto Sto per sparare Oh cacchio Ho visto che era un nemico Ho sbagliato Non so, quanto ci conviene andare là davanti Ripeto C'è un Abrams là davanti Sì, sì, sì Sono un po' di C4 Si può stare Ah, che bello Simone Hai preso anche sul supporto Certo Ma che sto riempendo di munizione? A me che lancia il C4 dalla macchina Faccio a fianco, faccio a fianco No, cazzo Vai, vai, continua No, non stare sul C4, vai via Io mi chiedo Cazzo, no, ti ho peccato la macchina Cazzo, teo, perché ti sei chiamato? Io non so, chi dei due è un genio Uno peggio dell'altro Vi faccio vedere io come si fa una macchina Questa è mia Mettila sulle ruote Dai Dai, li vai Andiamo a prendere l'altra Se no qui Te la lascio appena arriviamo di là E non puoi continuarla dopo Abbiamo dei veri rotori Fermi, fermi Fermi Ti vedo che entri e guardi in giro Che cazzo è? Chi è? Ma vaffanculo Ma come nessun'arma e nessun potenziamento? È impossibile allora che ci abbia distrutto in quel modo Evoke, evoke, evoke Sembra un meccanico Cambi le pastiglie Mette delle belle sospensioni sulla macchina Che premio un pulsante Ti si alzano Ma che belle Ma ce ne sono solo tre che gira Io sono riuscito a piazzare le munizioni proprio sulla fiancata Ma dritte dritte Ma dove sei andato, Anarchy? Ah, sono insieme della gente Stavo prendendo il buggy Ma l'hanno fregato E che addio Che botto Eh sì Quello è l'unico mio problemico Mi schiantato Qua è un bel Pum Pum Se la senti colpito Stiamo in un classico buggy d'assalto Senza problemi Aspetta, lì sono un posto comodo Perché non vedo dove vado Attenzione Ho individuato un aereo Di lì Ho passato Dimmi te quando smollare Aspetta Adesso qua ci facciamo tutta la montagna Andiamo a prendere te dietro Ci sono carri in giro Vabbè Sì Vabbè è finita la partita Volevo andare a buttarmi Volevo che salisse qualcuno Andava a fare il super suicidio Tutto è stato molto entusiasmato